Parleremo di bruxismo, che non è altro che un arrotamento dei denti che viene fatto per una iperattività muscolare delle mascelle e che porta appunto i denti continuamente ad essere stretti tra di loro, generando dei contatti casuali e incontrollati con forze dannosissime sui denti, sulle articolazioni e anche sui muscoli. Sono movimenti di adattamento inconsci, incontrollabili, che dipendono da condizioni di ansia e di stress, relativi anche alla nostra personalità, che può essere più o meno suscettibile ad ansia, e che nulla c'entra con una cattiva masticazione, oppure c'entra relativamente, cioè la mancanza di denti entra marginalmente in questo discorso, anche perché una cattiva masticazione influenza i movimenti consci, non quelli inconsci, e in genere noi arrotiamo inconsciamente. Non è una patologia, ma è segno di qualcosa che non va. Potrebbe esserci un momento di ansia, di stress, un abuso di fumo, caffè, psicofarmaci, droghe. Si manifesta anche durante il sonno, ma non necessariamente. Possiamo avere anche arrotamento durante le ore diurne. E nel sonno si associa al russamento, ad apnee, perché in questo arrotamento noi tentiamo appunto di respirare meglio e spesso ne siamo inconsapevoli, tant'è che spesso ci informano di questa nostra caratteristica i conviventi, cioè chi dorme con noi. Segnali tipici sono le usure che si formano sui denti, le ipersensibilità al caldo e al freddo, le contratture muscolari da iperattività dei muscoli appunto del volto, da una ipertrofia, cioè ingrossamento dei muscoli delle guance, un senso di rigidità mattutino nell'aprire la bocca e poi anche a dei dolori, mal di testa a livello temporale, ad esempio. Per le terapie noi abbiamo diverse armi, che possono andare dall'utilizzo di un bite, che deve essere rigorosamente liscio e sul quale noi dobbiamo cercare assolutamente di non stringere, da portare in particolare di notte, ma anche durante il giorno se ce n'è bisogno, e che si può associare all'uso di ansiolitici se noi siamo dei soggetti particolarmente stressati e ansiosi. Possono essere utili anche l'utilizzo di decontratturanti per via intramuscolo, che possono un attimino decontrarre, decondizionare questi muscoli molto tesi, così come possiamo fare anche delle iniezioni di botulino, ad esempio nei masseteri, che sono questi muscoli delle guance, e che hanno come caratteristica quella appunto di decontrarre, di allentare la tensione dei nostri muscoli. È consigliata anche la psicoterapia se a volte questo arrotamento si associa a momenti particolari della nostra vita, come potrebbe essere un divorzio, una separazione, un esame scolastico, oppure ad esempio anche la perdita di un posto di lavoro. Quindi a volte può essere molto utile anche cambiare lo stile di vita, andare a dormire a una certa ora, non tirare a dormire tardi, cambiare il lavoro, cambiare il nostro lavoro. È consigliabile anche utilizzare una particolare app che io trovo molto utile per i miei pazienti, che si chiama BruxApp, la quale ha la caratteristica di avvisare il paziente con delle particolari sonorità e magari se in quel momento uno sta bruxando allenta la tensione sui denti. Fondamentali sono anche dei consigli comportamentali come evitare situazioni stressanti, non stringere forte i denti, non masticare cibi particolarmente duri e consistenti. Grazie per l'ascolto.